Oh, ma che lisci che siete! Vi dirò che il tasto l'anno scorso era meno liscio di voi Adesso non vorrei dire che... No, ma siamo appena usciti dalla Spano Ah, noi ci rilassiamo anche Oggi com'è andata? Bene Lunga Donnas, crescionei lunghetta Puntata al coda, nella notte Parma, ho dormito un'ora E adesso siamo qua Che raggiungiamo le altre due di ieri E siamo a tre giorni Gambe a posto? Tutti i fasciati Beh, buono Tutti i fasciati, non potremmo essere niente Ah, ok Ormai è una moda Adesso mangiamo la pizza E non so, devo andarmela a prendere io Tasso, tasso Devo andarmela a prendere io Sì? Sì Eh, Simone mi ha incaricato di andare a prendere la pizza Ma che troppo avevano a fare E lì è già impegnato Devo solo capire dove trovare la pizzeria, però la troviamo Deve coordinare Sopra lì alle porne Eh, adesso ce n'era uno più indietro da quello che ho visto Tonne e verdure uno e verdura basta l'altro, giusto? Ah, cari giganti Non siamo ancora giganti Sì, dai Siamo ancora ignoranti Vabbè, quello Speriamo di passare giganti ignoranti Ah già, Giovanni Saluta Ciao Siamo poi in attesa che escono dalla doccia Perché noi avevamo comprato la pizza Però loro non ci sono Cioè, ci avevamo messo un po' ma abbiamo trovato una pizzeria Weee Weee Bello, polluito, profumato Sei anche abbronzato Bello lindo Bello lindo Un abbronzato al Strati Ci ho messo un po' ma ti ho trovato anche la pizza, hai visto? Grazie Gentilissimo Sono andato fino ad Aosta Ho fatto più chilometri la metto indietro qua che è da casa mia qua Docciato, pulito, profumato Grazie Adesso si spacca una pizza Ci spacchiamo una pizza Bella Vabbè, ragazzi Un bocca al lupo Grazie Ci vediamo Ci vediamo prossimamente E finiamo di stare in cuore Vi incrociate le dita per noi Yes Ci vediamo a Curma Ci vediamo a Curma Dai, dai, dai Gigante tassone Ciao, cosa ti commento? Come li vedi? Li vedo la grande Li vedo stanchi giusti Li vedo con i problemi giusti Sono la grande Problemi giusti? Sì, sì, devi avere i problemi Sono le 9-10 E se dormono, mangiano bene Ripartono Domani alle 13.30 Sono in Val Tournage E via Val Tournage Val Benizia Val Tournage Spegni di internet